Questo posto non è come gli altri posti Queste mura di cemento, questi palazzi grigi Ci sono persone all'interno che vivono la vita vera E spesso però sono diventate un'attrazione turistica Quando ero più piccolino i miei amici rapper Volevano venire qua per farsi la foto iconica Io penso che nessuno di noi può sfruttare l'immagine di una madre Perché non ci cambia come una mamma Perché ci ha cresciuto, ci ha visto crescere Io penso che ognuno di noi ha una responsabilità O addirittura una colpa quando succedono queste tragedie Come quella che è successa un po' di mesi fa Io penso che da soli non si può combattere l'abbandono Non si può combattere il degrado Noi abbiamo una fortuna che siamo cresciuti per strada Forse proprio dalla strada dobbiamo ripartire La musica può curare, la musica può creare Può dare una prospettiva migliore E se ne ha musica può essere pure là di cose Non bisogna mai scappare da questo posto Dobbiamo costruire da qua Come l'ha già fatto io Ma potete fare pure voi E io da figlio di Napoli Parlo a voi figli di Napoli Non ero niente Perché come dicevano Adesso siamo campioni in Italia Ma non come Non come lo scudetto Oppure come il Six Four Bars di Gellier Per Scampia, per Secondigliano E per tutte le periferie d'Italia Queste barre sono per voi Per chi crede ancora in un futuro migliore Per chi crede nonostante tutto Macchina rossa e cilindrata Pistola rossa e calibre Guardi uno sono pescetti che si scappano in giovanni Siamo cinematografica Non manca l'atto pratica Abita rota bene a water Fusci la raffica Criature ranno prima base Roppo prima spara Roppo prima guarda Che scampate si immortale Avantaggiata sta richiesta Ho mia abitudinaria O mai è solo opzionale Perché è debba l'ideale Scendo me stanno bustigiano Sono assaggiando Vino bianco O levo in appartamento Abbiamo in zona Ma ma in zona è in un villaggio Non mi piace l'atto Che faccio un assaggio Non voglio ci essere La già chiedere Si l'ha già amato Hai avuto ci un nemico Che andavite son g'amico Che hai un amico Che ha questa vita La lesa nemica Ma resa più schiva Che vedo che venga appena Rappo lui e c'era un dolietto Venga il capo è pure isca Venga il mare è pure i pisci C'ho dicetta A mia mamma che faceva Non ce l'ha già fatto C'ho promettata a Daniele Non mi paragono mai Con chi riesce a fare i cianni Ma ne raggio pure allora Dei garaggia sempre fanno Ma mi serve un giubino Di proiettile Vuol dire a me caloma Non intendo sono che semplice Poi c'è un caffè stream Pregge sempre Mc Donald D'origine presidente Come Obama Come McDonald Se mi vuoi solessi Non faccio mangi un sforzo E se raffornessi Tutta cosa fa droga E se non io ne pigliassi C'è capotto per casa Mi spenessi tutto quanto Solamente per l'altro Rimani mi c'è mangi Quella che mi ha mangiato Perché ricordiamo Quando riceveva e saltava Meno male che ci ha perso A Sanremo soltanto Ma l'ha già gagnato Giacchella mi basta Tenevamo a manzino Mi in menzino Vindicciato Sto in menzino 2019 Sette vite commediato Tengo a forza Rindicocce Senza scuolta Coppe spalle Tengo un muro Vinti figli Dicepato Sono a Tom Sono a Bibbia Dei classifico C'estamo Non c'estamo Fa né cavare né fritte Finalmente Sovereini Fa un acquisto costruttivo Ma cattacchistica Quando vale Nemmeno venga Quando pensa Ne vale Corra E me qui Avega ringo Vanno Mentre stengo I piedi Io non vengo mai Quando spengo Non vengo mai Quando tengo Non lo faccio Ma non vengo Per un'idea Grazie Pagno di servire Per Giollier Grazie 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 Grazie